Alle volte Voglio indossare l'abito buono, di taglio e misura, l'abito buono per la festa. Guiderò cocchio e banda di suoni e musica, festanti al passo. Niente lacrime da versare, di suoni lenti e fiori sul selciato. Fra gorose risate ascolterò di passate memorie e ridicole noie. Non ero, non sono. Sarò fulgore o semplice riflesso. Inventerò una storia, una canzone stonata, per aprire le porte alla fanfara. Peraltro scrivo, ricostruisco sogni, inventando parole e sensi. Microfilmati di attimi, infinitesimi infiniti tutti dietro, in coda alla fila. Scorrere impetuoso il tempo, ruscello tra le rocce consumate al suo passaggio. In un ciclo infinito, tra assunzione e serpeggio di vite in una sola, consunte. Alle volte tutto si plaga, l'anima e l'ansia. Alle volte. Solo alle volte. Grazie. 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 Grazie.